Ciao! Oggi leggiamo assieme Grufalò e la sua piccolina. La sera era scura, la notte vicina, e il Grufalò disse alla sua piccolina. Per noi Grufalò è molto rischioso entrare nel bosco buio e frondoso. Tanti anni fa io ci sono stato e il topo tremendo mi ha teso un agguato. Che cosa ti ha fatto? Racconta papà. È tanto brutto? Che faccia ha? Ah, solo a pensarci mi devo sedere. Mi gira la testa, mi sento svenire. Ha zampe forzute, possenti e pelose, la coda coperta di squame spinose. Ha occhi di brace che brillano al buio e lunghi affilati baffi d'acciaio. La notte era scura. Il babbo russava, la piccola invece un po' si annoiava. «A me nessun topo mai fatto paura!» disse fra sé. «Andrò all'avventura!» Il cielo era nero, la neve in tempesta, e la piccola entrò nella fitta foresta. «Oi boh! Cos'è questa scia tutta storta? Chissà di chi è e chissà dove porta!» «Ecco qualcosa che avanza strisciando!» Forse è la coda del topo tremendo. Ma è solo un serpente che sta lì vicino. Ha gli occhi dolci e un musetto carino. Il topo l'ho visto un tipo assai tosto. Mangia per cena, gruffalo arrosto. La neve cadeva, il vento ululava. Nella foresta la piccola andava. Oibò, cos'è questa traccia contorta? Chissà di chi è e chissà dove porta. Due occhi brillano sul tronco scuro e il topo tremendo è lassù di sicuro. Ma scende sul ramo una vecchia civetta. Se cerchi il topo, dammi retta. L'ho visto da poco ed è un tipo feroce. Mangia per cena gruffalo alla brace. Il gelo pungeva, la notte era scura, la piccola andava senza paura. Boh, cos'è questa traccia strana? Chissà se porta dentro una tana. Ecco due baffi, starà già dormendo tranquillo e beato il topo tremendo? Ma esce la volpe alla coda rossiccia e nemmeno una spina sulla pelliccia. Il topo l'ho visto, dormiva da un po'. Si è fatto un infuso di gruffalò. Io non ci credo, è soltanto un gioco. Per me non esiste nessun gran topo. Poi finalmente, ecco un topino. Guarda, guarda, che bello spuntino. Io me lo mangio con pane e nutella. Il topo tremendo è una sciocca storiella. Alto là! Quanta fretta? Mi potrai mangiare. Ma primo un mio amico ti vuol salutare. È grande e tremendo. Vedrai che ci credi senza fiatare appena lo vedi. Dici davvero? È lassù, tra le ghiande? E perché non lo vedo, se è tanto grande? Salgo sul ramo e lo vado a chiamare. Tu resta lì, devi solo aspettare. Appare la, la, la luna lassù luminosa e getta per terra un'ombra paurosa. Chi è la creatura possente e pelosa e coi baffi d'acciaio e la coda spinosa, grande e cattiva, con gli occhi di braccia e sopra le spalle un'enorme noce? Allora esiste il gran topo tremendo, gridò la piccina nel bosco fuggendo. Oiba! Cos'è questa traccia gigante? esclama il topino e parte all'istante. Il topolino cammina cammina, segue le impronte fino alla tana, eccola lì, la piccina è tornata meno spavalda e meno annoiata. Meglio dormire finché si può nel, nel caldo al braccio di papà Brufalò.